Dhammapada, versi sparsi. È la saggezza che permette di lasciare andare più lieve felicità in cambio di più vasta felicità. Fallisci nella ricerca della felicità se è alle spese dell'altrui benessere. Ti intrappola ancora il laccio della malevolenza. Lasciare incompiuto ciò che andrebbe fatto e fare ciò che andrebbe evitato conduce a trascuratezza e presunzione. Moltiplica la confusione. Svanisce la confusione perseverando in una pratica di meditazione centrata sul corpo, evitando ciò che non andrebbe fatto e consapevolmente facendo ciò che va fatto. Lasciando cadere desiderio e orgoglio, sradicando le visioni errate e superando gli illusori attaccamenti del mondo dei sensi, procede libero il nobile d'animo. Avendo sgombrato il sentiero da tutti gli ostacoli, avidità, rabbia, fiacchezza e pigrizia, inquietudine, ansia e dubbio, procede libero il nobile d'animo. I discepoli del Buddha sono pienamente svegli giorno e notte, contemplando il risvegliato. I discepoli del Buddha sono pienamente svegli giorno e notte, contemplando la realtà. I discepoli del Buddha sono pienamente svegli giorno e notte, contemplando la comunione dei risvegliati. I discepoli del Buddha sono pienamente svegli giorno e notte, contemplando la vera natura del corpo. I discepoli del Buddha sono pienamente svegli giorno e notte, immersi nella gioia della compassione. I discepoli del Buddha sono pienamente svegli giorno e notte, immersi nella gioia di coltivare il cuore. È difficile vivere la vita della rinuncia. Raro è saperne apprezzare le sfide, ma è anche difficile vivere la vita del capofamiglia. Fa soffrire stare con quelli per cui non si sente amicizia. Vagare senza impegno porta sempre a difficoltà. Perché non rinunciare all'illusorio inseguimento del dolore? Un pellegrino adorno di virtù, padrone di sé e dedito al comportamento saggio, sarà accolto sempre con onore. Uno così è facile a riconoscersi e può viaggiare con fiducia. I buoni si scorgono anche da lontano, splendono come le distanti cime dell'Himalaya. Chi non sceglie la pratica semplicemente scompare come freccia scoccata nel buio. Con entusiasmo dedicati alla pratica in solitudine. Siedi solo, dormi solo, solo cammina con gusto, come fossi nel cuore della foresta.